se guardate poi dovrete guardare su quel monitor lì, adesso non è in funzione, ma in questo strumento, intanto che sistemiamo le cose qui, c'è un sistema digitale che serve ad allineare la lente che vedrete in maniera assolutamente precisa, perché c'è un'acquisizione preoperatoria dell'occhio del paziente, una fotografia che viene poi inviata a quella macchina lì che è interfacciata con laser, e durante l'intervento il chirurgo guarda nel microscopio e vede sovrapposta l'immagine dell'asse dove dovrà posizionare la lente. Siamo? Ecco, questa è l'incisione, vedete che le incisioni possono essere fatte come si vuole, quindi in questo caso è a tre parti di incisione, 3 gradini, e manualmente lo si può fare in questo modo per lì. Vabbè, adesso facciamo il trattamento vero e proprio, lei sa che dura poco, fermo lì, lo vedete qui. Le bolle d'aria sono legate all'emissione di energia laser, quindi sono un fenomeno legato all'applicazione laser. Poi quella croce che vedete è il trattamento del nucleo del cristallino che viene sezionato in 4 parti più 2 cilindri concentrici per il trattamento definitivo, alcune bollicine e alla fine le incisioni sulla cornea, vedete bene, posteriore, questa è la parete posteriore. Va bene, insomma il trattamento laser si conclude molto rapidamente, avete visto credo una quarantina di secondi. 35.